Allora ciao ragazzi bentornati in questo nuovo video Non è un clickbait mai nella vita purtroppo Ma è una cosa che veramente c'è Per chi non lo sapesse io vado due volte in live Una volta alle 9 e mezza di mattina E la seconda volta alle 14, 14 e 30 Nella live delle 9 e mezza è successo questo Che tra poco vedrete Mi raccomando non fate questo bug 1 Perché potete magari che ne so potete essere bannati Non lo so Secondo è veramente ingiusto E terzo non lo fate Vi lascio al video mi raccomando se non siete iscritti al canale Iscrivetevi e attivate la campanellina Buona visione Sei sceso? Dai ma Oh Luca Ma che cos'è sto cicchino? Ma vai Luca Vai Siamo rimasti in due Ma vai a capire dove cacchio sta l'altro? Ma ho poca vita Ho poca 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 vita veramente Il fatto è che non so dove cacchio sta Dov'è questo? Oh mannaggia Oh siamo rimasti in due Non è che sti posta sopra no No E dove sta? What the fuck? No scusate Scusate la mia Scusate la mia Sto ciecato io Dov'è? Forza lì dietro sta camperando Ancora che parte Parte ancora sta safe Se mi fa cadere ragazzi sono morto eh Però ho 999 di tutto quindi Una mannaggia No ragazzi Non posso eh Ho 40 di vita Muoio Cioè se il suo intento è fare chiudere proprio tutta la safe Sono praticamente morto E lui è là Dov'è? Dov'è cacchio è? Dai zio non può Ma è scomparso C'è spuglio Ma non può essere non c'è spuglio Non c'è nulla No ragazzi No ragazzi Ragazzi non c'è nulla Dentro il camion dite Dov'è cazzo è? Allora Ma dove sta? Ragazzi no C'è muoio eh Non c'è nulla Niente di che c'è un spuglio Non c'è nulla Dai non mi dire È indistruttibile Ma non penso che sta lì No ragazzi No è impossibile È impossibile Ma dico io che è impossibile Dai si sta chiudendo la safe Ma non ci voglio credere Ma dov'è? Ragazzi no Non c'è nessuna Scendo Basta Al costo di perdere la partita Scendo Non mi interessa Dov'è? Dov'è? Sopra È impossibile che sta sopra No Non mi dire Dai No ragazzi no Non va bene sta cosa No ragazzi no Morire così no però Dai Te prego no No ragazzi è intrasparente È trasparente Non c'è Dov'è? Mi dite dov'è? Mi dite dov'è cazzo? Dov'è? Dov'è? È fuori safe sicura No è impossibile Dai Non voglio perdere una partita così Non c'è da nessuna parte No ragazzi no Le prego no No dai Dov'è? Fammi Fammelo vedere Ma non prendeva danni Ma dov'era? Era Era in un fiume C'è il bug della vita infinita Veramente c'è il bug della vita infinita Sta facendo un bug per vincere sempre a Pantano Palpinante Non ci voglio credere io Io non ci voglio credere Io non ci voglio credere No non ci voglio credere io Il fiume ti cura No ma io non ci voglio credere Ho veramente perso una partita così No vabbè dai C'è Ho perso una partita così ragazzi Ma va a cagare Ma che cazzo è Ma che gioco è Ma che gioco è Dai Poi mi dice cazzo Mi nervosisco Già non vinco mai Su sto gioco Poi si mettono a fare pure i bug Ma vaffanculo Poi si mettono a fare pure i bug